PEGI 18 Siamo tutto ciò che separa il mondo dall'oscurità Il nemico è spietato Non possiamo Non dobbiamo fallire Prima il dovere Ehi Perez Ci sono abbastanza buche per te Ti tengo io Quante vittime? Abbiamo compiuto la missione Portami fuori da qui Quante? Avevamo degli ordini A riparo Tenente Spiega loro chi siamo Nessuna missione è troppo difficile Nessun sacrificio è troppo grande Forza con me! Benvenuto nella prima divisione Sei molto lontano dal Texas, ragazzo Prenota e ottieni l'accesso alla beta privata Grazie a tutti! Grazie a tutti.